Domattina mettili in banca, sotto l'appartamento. Maestro, Mesoni, illusione. Principi, una parola. Una parola. Mi chiamo Sergio. E parla. Guaribile in 8 giorni. Beh, è poco. Che è una risposta da uomo da vita. Così Rosina impara a farsi i fatti suoi. Ah, ma come? La donna tua ci porta una perugina de 20 anni. Ma lo vuoi capire che su quel marciapiede faranno attestate come tante capre? Ormai sono diventate troppe e si mettono a fare le scenate. E poi è questo il modo di menare a una donna de 40 anni. Anzi, di così alla donna tua che la facesse finita. Perché la prossima volta che rivedo la mia Goncerotto... Io questa perugina non la conosco. Povero cocco. Però certo che se una fontana ci avesse 2 bocchette, il secchio si riempirebbe prima. Te dico che non la conosco. Ah, Sergio, abbassa il volume perché mica mi fai paura, sa. Le donne sono donne, non ti impicciare. Se non vuoi sto bacetto. Sloggia! Allora, siamo d'accordo. Principino. Barba e capelli. Quello è uno che ruba le ossa ai cani. Che boia. Ah, o si non me fate morire d'infarto voi altri. Ho visto uscire Romolo che cercava rogna. Niente, no. No, si è calmato subito. Ma insomma, che cosa voleva? Sono pronti i panini? Già incartati. Ciao. Arrivederci. Ciao, principino. Ciao. Vedi, quella è la perugina. Carina, eh? Che te ne pare? Ehi, dico a te, ti piace? Sì, è carina. Scendi. Povera figlia, è orfana. L'ho conosciuta dal fornaio, era tutta spaesata. Siamo entrate in confidenza e così le ho dato qualche consiglio. Bel consiglio. Ma no, faceva già la vita in provincia, ma rimediava centesimi. Perciò non ho fatto niente di male a portarla qui.
E invece quel bagarozzo di Rosina mi è venuto addosso come un toro da monta. Dice che siamo già troppe. Ma che c'entra? Tutte abbiamo diritto di campare. Dico bene, Sergio? Sì, certo. Vabbè, scendi. Che fretta! Tutte le sere non vedi l'ora di scaricarmi, eh? Adesso dove vai? Ah, ricominciamo con gli interrogatori. Capirai che me ne importa. E se non ti importa, perché me lo chiedi? Così, perché sono educata. Sì. Insomma, dove vai? Dove mi pare. No, voglio sapere dove vai. E fila! Ma va a morire ammazzato, hai capito? Mi ha ammazzato. Perdono, perdono. Non lo faccio più. Tesoro mio, ogni volta che mi lasci divento triste. Su, cammina. No, no, prima un bacetto. Va allora, va. Signore, vogliamo andare? No, grazie. Io c'ho moglie. E beh, che gli fa? Ogni tanto un cambio d'olio fa bene alla salute. Mi basta l'olio di casa. Non le dia retta. Sia fedele a sua moglie. Fa benissimo. E mi scusi, eh? Buonanotte. Ma va da tua moglie. A me sti tipi fanno tanta tenerezza. Magari l'avessi incontrato io uno così. Hai visto? Ci stanno ancora i mariti fedeli. Specie i cornuti. Anche lei è fedele a sua moglie? Certo, quando mi faccio la barba. Allora andiamo. Ciao. Allora, vogliamo andare, fustoni? Per noi potete morire pure di fame, fra cicone. Ciao, Nina. Quattro, due. Tre, quattro, uno. E t'ho rifregato. Fai schifo. Vado a pigliare con l'altra. Lei è Sergio? Sì. Ho saputo che lei ha avuto fastidi per colpa mia. Mi dispiace proprio. Tanto più che Laura è stata tanto cara con me. Non si preoccupi. Che spavento quella sera. Quella, come si chiama? Rosina. Sembrava una pazza. Si è buttata su Laura come una selvaggia, tanto che l'ha mandata a terra. Dio mio, che paura. Io ero inchiodata lì e non riuscivo a muovermi, ma poi mi sono fatta coraggio e stavo per correrle in aiuto. Invece non c'è stato... Ah, ecco Laura. Arrivederci, Sergio. Beh, allora hai fatto una conoscenza nuova. Vi siete sbrigati, eh? Potevate almeno aspettare che io vi presentassi, non ti pare? Abbiamo parlato della scenata dell'altra notte. No, aspetta un po'. È stata lei ad avvicinarti. E chi è stato? È stato. Allora sei stato tu. Ho capito, ah. Siccome il principino dice che lui la Perugina non la conosce, la voglio conoscere io. Allora siamo d'accordo? Arrivo lì. E non menà troppo forte, mi raccomando.
Ma che sei matto? Hai rotto una grassa. Questa volta bozza e lascia perdere. Statemi bene a sentire, non ci provate mai più, avete capito? Io ho le manine pesanti. Ma che sei, la Perugina? Te sei spaventata? Mi pareva di morire. Grazie, grazie, Romolo. Ma me conosci? T'ho visto qualche volta, tu stai con Rosina. Ma tu ancora tremi, vieni qua a mettere a sede, riposati un po'. In provincia queste cose non succedono, ma qui è diverso, qui è una giungla. Qui, cara mia, campa solo chi c'ha l'ossa più dure. E tu con ste manucce. Com'è brutta la vita. Non te la prendere, sono momenti che passano, forse qui sei un po' sola. Mi fai una tenerezza, mi sembri un agnello sperduto. Andiamo, non t'abili. A tutto c'è rimedio, al mondo c'è ancora gente che le capisce certe cose. Senti, perché non vieni a star con noi? Ti troverai un po' come in famiglia. Tu c'hai bisogno d'amicizia. Ma andiamo, dai, ti sentirai come a casa tua. Ma Rosina che dirà? Ma sei un pezzo di pane. E tu le giri attorno. Come ti sbagli. Figurati se lui non prendeva l'iniziativa. Capirai? C'ha 20 anni quella Perugina. A lui gli piacciono i piccioncini teneri. È vero? Ah, oh, se non la pianti te faccio volare dalla finestra. Eh già. Lui fa volare tutti. Siamo diventati tutti elicotteri. La ragazzina gli ci mette pure la mano sullo sportello. E il signore mica gliela dà la botta sopra. Queste cose si fanno solo con le pecore. Tanto quelle sono buone buone. E si fanno pure levare la lana. No. Voglio sentire più mezza parola. Mettete a sedere e mangia. M'hai fatto male. Hai sentito? Ha perso i cavalli, sua signoria? È vero che hai perso? Ma è possibile che non riesci a levarti questo viziaccio? Ma che ci speri? Ma non l'hai ancora capito che è tutta una manfrina, che fanno vincere chi vogliono loro? E i beccaccioni si ritrovano senza pedalini. Io non capisco. Ma quando va bene, si vince pure. Eh già, certo. Ogni tanto ci vuole pure lo zuccherino. È tutto un lavoro di... Aspetta, come si dice? L'ho letto sul giornale. Di cesello psicologico. Sti cavallacci bastardi. Quel cornuto di diavoletto mi ha fatto venire l'itterizia. Era il solito favorito, no? E poi la mazzolata a tradimento. Santa pazienza. Ne vuoi ancora? Mm. Poveri soldi miei. Che hai detto? Che hai detto? Poveri nervi miei. Ti faccio una bistecca? No, ho finito. Ma così ti ridurrai per le ossa. Ma dai, Sergio, su, te la faccio, eh? No. Ma fa come ti pare, tanto sono tutte parole al vento. Ma sta un po' zitta, piantala. Scusami tanto, per carità. Vai a far bene ai somari. Ah, oh, ricominci. Ma che ricominci e ricominci? Dico che non mangi niente, ecco che dico. Va bene che non ti ammazzi dal lavoro. Ma fai come ti pare. Basta. Ha parlato fra scazzocchio. Laura, stasera va a finire male. Ma che me ne frega. Tanto più male di così. Ma che vuoi, che te spezzo le ossa?
A me? A me che sgalletto tutta la notte e che di giorno ti faccio la serva? Questa è una vita da barbiturici. Ecco che... Fai la vita che fanno tutte le vecchie come te. Che hai detto? Brutto, schifoso, ruffiano, assassino! Oh, ma che te sei impazzita? Vuoi far venire la questura? Certo! È quello che voglio! Questa. Così, così gli dico come campi e la facciamo finita! Ti mettono i catenacci, ti levano dalla circolazione! Pappone lurido, verme maledetto! Graziata! Oddio mio, che è successo? Mamma mia bella! Che ho fatto? Dio mio, che ho fatto? Che ho fatto, Sergetto, amore mio, perdonami. Aspetta che prendo lo spirito. Tienici questo e premilo forte. Torno subito. Dio mio, mamma mia. Ecco, amore, c'ho tutto per fortuna. Sergetto mio, perdono. Ma non è niente, non fa tutta sta buriana. Ma come non è niente? Ma non vedi quanto sangue? Oddio mio, t'ho rovinato. Ma non chiacchiera tanto, mettimi un cerotto. Sì, ma prima lo spirito. Oh, ti brucia, eh? Ma che brucia, brucia? Sbrigati. Oh, amore mio. Oh, ma che sei matta? È un lenzuolo, prendi quello più piccolo. Ma guarda, questo non copre la ferita. Ti fa male, Sergetto. Pigliami un'altra birra, va? Dopo, tesoro. Principino mio, mi perdoni. Dammi un bacetto. Quanto mi dispiace. So proprio una matta. Hai ragione tu. Sono una matta che però ti vuole tanto bene. Vedi, Sergio, ogni volta che sto con te, che sento il tuo calore, mi sembra sempre d'essere un'altra donna. E mi scordo di tutto. Quel cornuto di diavoletto. Non ci pensare più, amore. Che ti importa? Lo sai che mi hai fatto male veramente con quello schiaffo? Che ti senti? È come se avessi due sassi nelle tempie. E ogni tanto mi si appanna la vista. Sono gli strilli che fai. Sonata. Oggi andiamo fuori a prendere un po' d'aria, eh? Ah, che bellezza. Così vado a trovare Robertino. Poi tu mi vieni a prendere e andiamo fuori in campagna. Adesso però questi cioccolatini non te li mangiare tutti in una volta. Capito? Ma tu sei giudizioso, vero amore? Vedrai che fra poco sarai guarito e verrai a stare con mamma tua. Ma, mammina, quando potrò uscire un'altra volta con te? Vedrai, presto, molto presto. Così andremo in campagna a giocare sui prati, dove ci sono tante pecorelle e tanti bei fiori. Sei contento? Senti, mamma, perché non dici al dottore di non farmi più le iniezioni? A Massimo, che dorme vicino a me, non gliele fanno. Gli danno solo le pillole. Io di pillole ne prenderei tante, ma le iniezioni fanno male. Fine dell'orario visite. Ciao, tesoro. Sii buono e obbediente. Quest'altra domenica mamma ti porta un bel carro armato, capito? Sì, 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 mammina. Non ti scordare. No, tesoro. Buongiorno, dottore. Buongiorno, signora. Nemmeno mi hai chiesto notizie di Robertino. Va bene che non è figlio tuo, però... Che dice il dottore? Sta meglio, parecchio meglio, grazie a Dio. Non vedo l'ora di mandarlo un po' in campagna, quell'animuccia mia. Vedrai come gli farà bene. Meglio di tutte le medicine. Andiamo a mangiare i pini? Dove vuoi tu?